Se mi ami, non piangere. Se tu conoscessi il mistero immenso del cielo dove ora vivo, se tu potessi vedere e sentire quello che io vedo e sento in questi orizzonti senza fine e in questa luce che tutto investe e penetra, tu non piangeresti se mi ami. Qui si è ormai assorbiti dall'incanto di Dio e dai riflessi della sua sconfinata bellezza, le cose di un tempo quanto piccole e fuggevoli al confronto. Mi è rimasto un profondo affetto per te, una tenerezza che non ho mai conosciuto. Ora l'amore che mi stringe profondamente a te è gioia pura e senza tramonto. Mentre io vivo nella serena ed esaltante attesa, tu pensavi così. Nelle tue battaglie, nei tuoi momenti di sconforto e di stanchezza, pensa a questa meravigliosa casa dove non esiste la morte, dove ci dissetteremo insieme nel trasporto più intenso, alla fonte inesauribile dell'amore e della felicità. Non piangere più se veramente mi ami.